Per celebrare i primi dieci anni di carriera, venerdì 8 novembre esce in tutto il mondo 10 Years, il Best of Day Il Volo, che racchiude il meglio di una carriera che ha superato i confini nazionali. Ignazio, Piero e Gianluca saranno presenti al Mondadori Megastore di Piazza Duomo per uno speciale film a copia in compagnia di fan, i quali esisteranno al mini live che si terrà in Piazza Duomo a partire dalle ore 16. Per lavoro avete visitato tante città in giro per il mondo. Qual è secondo voi il punto di forza di Milano a livello culturale? Per me Milano è una città concentrata più sulla moda che sulla musica. Oggi la trap e la rap è spostata su Milano, ti dico la verità. Su quello che facciamo noi non tanto, però io penso che Milano resta sempre una delle città più belle al mondo. Io penso che oggi come oggi possiamo paragonarla a New York dell'Italia. È all'avanguardia, è una città molto avanti con i tempi rispetto al resto dell'Italia comunque. Però c'è troppo traffico, troviamo una soluzione. Nel recente documentario sulla vita di Pavarotti si evidenzia quanto pubblico e critica possono viaggiare su strade differenti. Qual è la vostra percezione su questa realtà? Dal momento in cui ti esponi sei soggetto a critiche. Non far nulla non porta a critiche, quindi ben vengano le critiche, le accettiamo e ci fanno crescere. Questo è importante dirlo. E poi soprattutto su un genere musicale così venerato più all'estero che nel nostro paese, perché noi forse tendiamo quasi a... Snobbare. Ma nemmeno dire snobbare. Però sicuramente l'Italia è vista in una maniera diversa rispetto a come la vediamo noi nel nostro paese, soprattutto musicalmente parlando. L'erba del vicino è sempre con me. E Pavarotti però è stato l'esempio più grande. Grazie a lui forse esistiamo, perché noi facciamo altro che seguire i passi dei nostri più grandi idoli e cercare di portare sempre più in alto questa nostra musica, che è un patrimonio musicale incredibile e dobbiamo dire grazie a tutti gli artisti che in passato hanno fatta conoscere in tutto il mondo.